Buonasera, benvenute, benvenuti. Come potete immaginare, non sono Fabrizio Lobianco, che è imbottigliato nel traffico perché c'è un incidente all'ingresso di Cagliari, quindi io e Franco iniziamo a chiacchierare e a parlare del libro, e poi quando arriva Fabrizio gli cedo naturalmente il posto. Buonasera, benvenuti a questo che è l'ultimo appuntamento di Entula a Cagliari per quest'anno. Sono molto... Sì, chiudiamo in bellezza. Siamo molto contenti di avere come ospite Franco, che è un vecchio amico di Liberos proprio dal primo minuto, quindi è un piacere averti in veste di ospite. Oggi presentiamo La Grotta della Libertà, che è uscito per il Castoro, che è un romanzo che ha per protagonisti dei ragazzini e anche, immagino, come pubblico, come lettori ideali, i loro coetanei. Come mai hai scelto questa fascia d'età? La fascia d'età l'hanno scelta più che altro la casa editrice, perché secondo me, forse, essendo un libro leggero, un romanzo storico, va bene per la fascia d'età dai 9 anni in su, però secondo me può arrivare anche fino ai 106 come lettura. Poi, come sai meglio anche tu, i libri spesso nascono e non te ne accorgi neanche. Tu direi un input, direi un inizio e poi prendono il loro corso in modo naturale. Questa storia è nata quasi per caso e per scelta, nel senso che io inizialmente avevo già un altro romanzo scritto, bello pronto, che ho mandato al mio agente letterario. Il mio agente letterario ha detto sì, lo possiamo provare a promuovere con le case editrici. Dopo un tot di tempo, perché sai che poi l'editoria ha dei tempi lunghi, gli agenti letterari prima che ti rispondono hanno dei tempi ancora più lunghi, quindi dopo circa 6 mesi, 8 mesi mi ha detto sì, può essere ideale, però forse se fai una storia in un paese piccolo, magari anche dal punto di vista storico, forse questa può attrarre di più. Vabbè, proviamo. Quindi, quale paese migliore di Bortigali, dove sono nato? Ecco perché. Esatto, un paese piccolo. Ha detto, ma cosa ci scrivo di Bortigali? Sì, lo mettiamo magari anche in un periodo storico particolare, quale può essere la guerra, la seconda guerra mondiale. Va bene, però cosa facciamo? E mi è ritornata in mente questa storia di questa radio che nasce in una grotta. Quindi è vera? Sì, tutto vero. Cioè, io ho romanzato degli avvenimenti storici, ben delineati, con personaggi, sono tutti personaggi veri, io li ho romanzati e ho introdotto i 2 o 3 protagonisti giovani, il ragazzo, la ragazza e altri 2 ragazzi, per romanzare questa storia, che anche per riportarla fuori, perché di questa storia della grotta della radio se ne è parlato per tanto tempo, anche molto ufficiale, con tanto di discorsi, di avvenimenti. Hanno fatto, mi sembra 30 o 40 anni fa, hanno scritto un saggio sulla prima radio libera, quella che poi veniva definita Radio Brada, perché uno dei tecnici, che voi avete una certa età, quindi ve lo dovreste ricordare, Jader Jacobelli, che lui è stato uno dei primi a lavorare per questa radio. E quindi ho voluto inserire anche Jader Jacobelli, è uno dei protagonisti, il protagonista adulto. E quindi ho mandato avanti questa storia così. Mi sembra che sia uscita anche un po' bene. Sì, direi proprio di sì. Confermo anche che può essere letta anche dopo la fascia. Sì, certo, perché chiaramente, a parte il fatto che insomma, io sono dell'idea che è largamente condivisa, che non ci siano libri per ragazzi e libri per adulti, ma libri belli e libri brutti, quindi quando un libro è bello, non tutti i libri belli possono essere letti anche dai ragazzini, ma i libri belli per i ragazzini sicuramente sono apprezzati anche dagli adulti, perché abbiamo chiaramente quindi una vicenda storica reale, e quindi anche interessante. Io non ne avevo assolutamente idea, per esempio. Ma abbiamo anche la storia di amicizia tra i ragazzini, adesso ne parleremo, e anche una storia di
relazione tra bambini e adulti, che secondo me è l'aspetto più affascinante del romanzo, cioè un po' questa, come la vogliamo chiamare, carboneria dei bambini che fanno le cose, che fanno le cose appunto di nascosta, che poi qua abbiamo anche la carboneria degli adulti in realtà, però che fanno appunto le loro manovre, le loro strategie, e gli adulti chiaramente che cercano di tenere i bambini all'oscuro e questi intrecci, anche questi malintesi poi sono anche gustosi da leggere. È una bella storia di amicizia. Sì, l'ho voluta inserire proprio per... non lo so, ho preso ispirazione da quello che poteva essere il mio percorso da bambino, che magari non è stato, quindi l'ho un po' l'ho romanzato, nel senso che questo, io sono nato a Bortigari, me ne sono andato via quando avevo 5 anni, però mi è sempre rimasto nel cuore e sarei sempre voluto ritornare. In questo caso ho fatto ritornare Bastiano, anzi ho fatto arrivare Bastiano perché non c'era prima, e l'ho fatto incontrare con la figlia del veterinario. Questo perché quando ero bambino io avevo un'amichetto dei giochi che era la figlia del medico condotto. Qui si può dire medico condotto perché si capisce. Stamattina parlando con i bambini della ragazzini della prima media, il medico condotto nessuno sa cosa, ho dovuto dire medico di base. E quindi mi sono inventato questa storia partendo da una reminiscenza dei miei ricordi. E l'ho fatto interagire anche perché lui da Cagliaritano arrivava in un piccolo paese, quindi era tutto un po' spaesato, non conosceva nessuno, l'unico amico che aveva era il suo cagnolino che si era portato da presso, e conosce questa ragazzina, che è completamente avulsa dal resto del paese per certi versi. Il padre è un veterinario anarchico, un po' atei, mentre tutto il resto del paese è molto devoto a Bortigale ci sono qualcosa come 7 chiese, se non sbaglio. Non so, quindi c'è questa devozione per cui lei invece è un po' più distaccata, tanto che racconto un piccolo episodio in cui lei cammina scalza per il paese, perché vuol sentire la terra, perché sua madre è morta di tubercolosi, sua madre non è in cielo, sua madre è in terra, è sottoterra. Lei cammina scalza per sentire la terra dove è sepolta la madre. E quindi c'è questo aspetto un po' di lui cagliaritano, diverso dal resto dei bambini del paese, lei del paese, però diversa per mentalità. Poi però gli altri bambini con cui Bastiano si scontra, si rivelano poi, nasce anche un'altra amicizia che, come dicevi tu appunto, che formano questa carboneria, perché poi c'è anche un altro aspetto, un aspetto un po' avventuroso che non voglio svelare, altrimenti no, certo, non raccontiamo troppo, esatto. Però un altro aspetto chiaramente del libro è la visione della vita di paese da parte di un cittadino, per quanto bambino. Adesso questi giorni c'è tutta un'esaltazione della vita bucolica collegata con i fatti di cronaca, però qui in questo romanzo non c'è un'esaltazione della vita bucolica, ma c'è chiaramente c'è uno shock culturale, sì. E ci sono chiaramente anche delle forme di incomunicabilità, perché nei paesi, anche io vengo da un paese molto piccolo, nei paesi c'è per esempio un controllo sociale totale, altro che capitalismo della sorveglianza, e questa cosa chiaramente Bastiano, lui non è abituato a questo, per cui non la capisce, così come non riesce a interpretare i silenzi. Per cui non riesce a interpretare il silenzio degli altri bambini, non riesce a interpretare i silenzi tra gli adulti, tra la sua amichetta e il padre, i non detti, mentre invece sembra che tutti gli altri si capiscano e che lui sia l'unico a non riuscire a mettere insieme i pezzi. E il lettore fa a sua volta questo gioco di cercare di mettere insieme i pezzi insieme a lui. Quindi non dico che sia un giallo, però c'è qualcosa che non viene svelato fino alla fine, e quando, chiaramente come nei gialli, quando ti sembra di aver finalmente capito qualcosa, capisci no, non hai capito niente.
Sì, perché a parte il fatto che c'è sempre questo conflitto tra il paese e la città, dappertutto. Ho cercato di appunto narrarlo da un punto di vista dei bambini, quindi mi è venuto anche abbastanza semplice, anche perché appunto anch'io sono nato in un paese, poi però come spesso accade sono andato via, sono andato a vivere nelle grandi città e adesso ogni volta che torno in paese mi ritrovo sempre un po' spaesato. Ho avuto questo shock culturale, come dici tu, soprattutto quando sono tornato a vivere in paese da Londra, quindi è una cosa completamente diversa. E questo shock culturale mi è rimasto un po', mi rimane ancora ogni tanto quando ritorno a casa. Ho cercato di, ma poi neanche in modo volontario, è una cosa che ti viene in modo naturale raccontarlo. Poi c'è anche, diciamo, se vogliamo, anche una visione diversa dell'ambiente tra uno come Jader Jacobelli bolognese, che viene in Sardegna, prima a Cagliari, poi va in paese. Lui però rimane nella sua bolognesità, per lui le cose si fanno in modo naturale, se le cose non si fanno, tant'è che anche quando è minacciato in un certo punto del libro, lui continua a fischiettare tranquillo. Come dicono adesso i giovani, scialla, molto lascia andare, perché è sicuro di sé, è sicuro di quello che sta facendo, delle sue decisioni. Scegliere il punto di vista dei ragazzini ti ha consentito anche di rimanere distaccato rispetto alle diverse categorie di adulti. Quindi in qualche modo di non descriverli come macchiette, cioè non c'è il buono, il cattivo, come si chiama, quello che fa la spia, Sì. la carogna, no. Ci sono appunto delle sfaccettature e questa cosa secondo me ti è riuscita molto bene. Appunto è stato il punto di vista dei bambini a darti questa possibilità oppure tu comunque non l'avresti fatto anche se avessi scritto un romanzo solo con adulti? Allora, è un po' difficile decidere da adulto cosa vuoi fare o come ti devi comportare nella vita reale. Ti viene meglio appunto romanzando, scrivendo un libro, soprattutto se ci metti dei ragazzini. Lì è molto più facile perché i ragazzini sono più semplici, diciamo, non hanno responsabilità da affrontare, quindi possono prendere le loro decisioni. E possono semplicemente, e non hanno quelle infrastrutture che abbiamo noi adulti, quelle sovrastrutture anzi che abbiamo noi adulti. Per cui anche loro rimangono disorientati, lui rimane disorientato quando chi sembra così buono poi alla fine non è così buono. E chi è così, sembra così cattivo invece non è così cattivo, si trasforma ai suoi occhi e stringe amicizia appunto con quello che è il bullo del paese, quello che sembra il bullo del paese, tanto che è Tonia che gli fa capire certe cose. Guarda che non è così come sembra perché ci sono determinate situazioni, perché alla fin fine poi ne parlavo con Otto Gabos durante la mia presentazione a Bologna, non è quello che sembra così il bene non è sempre così bene, c'è anche il male, e tutto quello che sembra così male non è così male. I tedeschi erano gli invasori, i cattivi, però non tutti i tedeschi erano così cattivi. C'è stata una forma di resistenza anche in Germania durante il nazismo, sono finiti male, ok, però qualcuno in qualche modo si è opposto, così come anche i fascisti. Tutti i fascisti non erano così cattivi, c'era qualcuno, i ragazzini soprattutto, i bambini che vennero obbligati, soprattutto durante la Repubblica Sociale, vennero obbligati a iscriversi al fascismo e tutto. Per cui poi ci sono anche le debolezze umane, per cui uno non riesce a scegliere. Diciamo che se c'è un messaggio che sarebbe bello che restasse ai giovani lettori di questo libro, secondo me è proprio questo. Cioè sospendere un attimo il giudizio e pensare che nessuno è totalmente buono o totalmente cattivo. Adesso io mi contraddico perché mi contraddico perché siamo tra adulti, pensando a quello che sta succedendo adesso a Gaza, ti viene un po' difficile pensare che non tutti gli israeliani sono cattivi.
Però per fortuna Anche, c'è, anche però per in Israele c'è fortuna, una resistenza, c'è esatto, una per fortuna, dissidenza, esatto, c'è per fortuna c'è anche un'opposizione. questo, per cui un po' di speranza Quindi cerchi di diciamo mantenerla. che condannare un'intera etnia per le colpe dei loro governanti Sì, non è una buona idea. però è così difficile, veramente così difficile non farlo, E perché poi diciamo, anche lì c'è la comodità del pensiero. certo, certo, però una cosa da insegnare ai ragazzi è non Sì, accontentarsi dei sì, pensieri comodi e invece abbracciare la complessità. Non è semplice, però magari con una storia, con un romanzo così gli si può dare perlomeno un esempio. Io non mi ero preparata delle domande per Franco perché non l'avrei dovuto presentare, quindi queste ce le avevo così. Se ci fosse qualcuno tra di voi che ha già letto, che ha delle domande, intervenga pure senza Io problemi. voglio sapere una cosa. Mhm. Viola l'ha letto? Viola l'ha detto, sì. Allora, una cosa, Viola è la sua bambina. bambina, ormai. C'è una cosa, io prima di spedire il mio romanzo, i miei lavori, chiamiamoli così, prima all'agente letterario che poi li porterà alla casa editrice, li faccio leggere a mia moglie e a mia figlia, perché mi serve il giudizio critico. E siccome mia moglie è una lettrice forte e molto severa, per fortuna, riesce ad aiutarmi a migliorare il romanzo. Ne parlavo oggi con i ragazzini delle medie, Quanti anni ha tua figlia? fa 14 a gennaio Ah, vabbè. e ci costa un patrimonio in libri. C'è di peggio. Sì. Faccio leggere a loro perché so che loro sono severe e quindi mi serve questa severità per cercare di migliorare. Se avessi avuto accanto qualcuno che invece mi avrebbe detto quanto sei bravo, è bellissimo, il racconto migliore che si possa mai leggere, lascialo così, va benissimo così, non mi sarebbe servito a niente. Invece è molto meglio che qualcuno accanto perché ti vuole bene ti dica dove stai sbagliando, dove puoi migliorare tutto. Quindi sì, faccio prima leggere a loro e così sono più tranquillo. Se il loro giudizio è positivo o dopo i rimaneggiamenti, allora va bene. Mm. Però è una storia che a me è divertito metterla giù perché è una storia anche del cuore, diciamo, perché io a Bottigali ci sono affezionato nonostante alcune cose che non mi piacciono di Bortigali, che però è una cosa mia personale, troppe strade dedicate ai Savoia che a me mi Non mi sembra una peculiarità di Bortiga, No, cioè ma lì Cagliari. ce ne sono tanti, lì ce ne sono, c'è il corso principale è via Vittorio Emanuele III, neanche solo secondo terzo, però è una mia fisima così, personale. Anche Così. qua, voglio dire. Però è il posto del cuore, diciamo, poi magari sai, se ci dovessi andare a vivere, magari le cose sarebbero completamente diverse, però per il Fai una momento... cosa, tienilo come posto del cuore, perché i posti del cuore quando poi Sì. ci vai a vivere sono diversi da Sì. come te li ricordavi, soprattutto se ci hai vissuto. E quindi ci ho voluto mettere questo romanzo, questa storia così, mi sembrava l'ideale. Poi c'è appunto, dal punto di vista storico, gli avvenimenti sono quasi tutti reali. C'è un tedesco, come uno dei protagonisti di questo tedesco, che è esistito veramente. C'è l'incontro tra Jader Jacobelli e Antoine d'Expéry. Questo ti volevo chiedere, ma è veramente? Sì. Sto pensando. Infatti, allora, questo romanzo è ispirato a quello che è successo e quello che è successo io mi sono documentato da un saggio con tanto di servizio, un saggio su Radio Brada che è uscito mi sembra 30 o 40 anni fa, non si trova più in commercio, però si può scaricare da Sardegna Digital Library, ma non sono letto tutto quel saggio, ci sono interventi anche di Vito Biolchini. C'è il racconto di Jader Jacobelli dove dice appunto che si è incontrato con Antoine d'Expéry, che è lo scrittore del Piccolo Principe, esatto. Certo. Perché lui era a distanza da Alghero. Infatti leggenda vuole che lui decollò da Alghero e poi sparì completamente.
infatti non si è mai trovato il C'è suo un corpo. posto. È morto, sì, sì, sì. Caduto, non so, non chissà dove, però apparteneva al Cairo, era a distanza lì. Si è voluto incontrare con gli Jacobelli, si erano incontrati, per quello mi è venuta poi l'ispirazione per tutto il resto, per alcune parti del romanzo che mi sto a raccontare. Sì, di questo romanzo poi ci sono anche, c'è un ruolo, ce l'ha anche in qualche modo la musica. Ah, Questi insomma, come dire, Fabrizio. tradiscono, eccolo, ciao. Scusate. Gli ho già chiesto tutto io, però. Però continuiamo a chiacchierare. Ne approfitto. No, vieni. Scusate, ritardo, non passate da Da monastero. Santa Vendrace del monastero perché non ho capito cosa ci sia. Ciao. Ciao Fabrizio, come stai? Bene, Tanto siamo tra amici, per cui... ciao a tutti. Lui è Fabrizio Lo Bianco, mio carissimo amico, nonché autore di un bellissimo libro per ragazzi scritto 10 anni fa ormai, Sì. 10-11 anni fa, che è La guerra di Tony, che se potete recuperatelo perché è un gran bel libro, che oltretutto i temi poi sono anche molto simili, sempre gli sfollati, però è ambientato qui, è ambientato tra Cagliari, Elmas e Conossonatica, giusto? E in realtà il nome di fantasia ci sono alcuni... sarebbe Elmas. Avete... Ma io suggerisco questo, tu gli fai le tue domande, se Franco dice ho già risposto, vai con la successiva. Tu non puoi sapere cosa gli ho già chiesto, ma non è detto che siano simili. Va bene. Allora, presumo che abbiate fatto un'introduzione generale sul testo, conoscete tutti Franco anche per diciamo, quello che io ritengo sia il tuo lavoro più importante precedente, cioè dicono che domani ci sarà la guerra, che poi anche quello mi sembra risalga a circa 10 Sì, anni 10 fa, anni fa. ci eravamo visti, ci siamo conosciuti in quell'occasione tra l'altro. Sì. E all'interno della Grotta delle Libertà, tra le altre cose, ci sono anche degli agganci, non so se voluti, però in qualche modo a quel romanzo, perché si fanno dei riferimenti a alcuni personaggi, alcuni parenti dei protagonisti che hanno vissuto anche la Prima Guerra Mondiale. Sì. In particolar modo uno dei protagonisti che è il papà di Tonia, non so se abbiate accennato. No, per parlare di Tony abbiamo giusto accennato così, ma... Tonia, che è coprotagonista con Bastiano della storia, porta sulla sua pelle i ricordi di quella che è stato la Grande Guerra, il primo conflitto mondiale, perché proprio all'inizio del romanzo c'è un aspetto fisico subito che lo caratterizza di tutta evidenza, ed è il fatto che la mano sinistra non ci sia più. Lui è abilissimo ad andare a cavallo, ha un portamento molto fiero, cioè, viene trasmessa questa immagine anche di integrità a dispetto della menomazione fisica, integrità interiore, morale. È un'idea che lui si è fatta, una visione del mondo che possiamo ricondurre all'anarchismo. Sì, sì. Ecco. Allora, comincio da questo, volevo chiederti se c'è ancora un filo che unisce il tuo precedente lavoro con questo, considerato, per chi non lo sapesse, che dicono che domani ci sarà la guerra, si può definire un romanzo per adulti, mentre in questo caso ci siamo spostati più verso un pubblico di ragazzi. Sì, il rimando c'è, ma è venuto anche naturale perché appunto parlando della seconda guerra mondiale non si poteva rimandare a quello che era successo anni prima, soprattutto per i protagonisti adulti. Appunto all'inizio uno dei tecnici, soldati tecnici che vanno a impiantare la radio nella grotta chiede come mai questo qui è adulto perché non è in guerra. Quindi mi fa spiegare, lui in guerra c'è già stato, ha perso una mano nella grande guerra, quindi, e poi è un veterinario, è necessario che lui rimanga qui. E lui, essendo un ragazzo del 99,
ovvero sia quei ragazzini che nati nel 99 poi vennero mandati al macello nella Grande Guerra, che quindi avevano 17 anni, 16 anni apposta. Lui da ragazzino, questo non è scritto nel libro però si può intuire, da ragazzino ha conosciuto il macello della Prima Guerra Mondiale e quindi ha questa nausea, ribrezzo per tutto ciò che fa parte dell'esercito, e quindi anche quando vede i soldati lui rimane sempre molto distante, non vuole avere niente a che fare con loro, salvo poi fare amicizia anche lui in qualche modo con Jader Jacobelli, col protagonista. Oltretutto Jader Jacobelli qui lo faccio chiamare Dado dai personaggi, dai protagonisti, perché Dado è un vezzeggiativo che si usa molto a Bologna, che però anche questa è una storia vera, nel senso che lui veramente si faceva chiamare Dado dagli altri suoi colleghi, per cui sì, tornando al veterinario c'è questo rimando. Il veterinario si chiama Angelo Mura, il dottor Angelo Mura. Sì. Qua forse hai voluto anche seminare qualche cosa col fatto della sua professione, per il fatto che poi si occupi anche dal punto di vista, nonostante sia specializzato nella cura degli animali, però poi ci sono due elementi. Uno, la figlia che è avvezza a curare gli animali, perché il cagnolino che vediamo anche nell'illustrazione, Pablo a un certo punto è fatto oggetto di una sorta di bullismo, sì, da due ragazzi, magari dopo li vediamo, che sono due ragazzacci del paese, ma anche loro, in particolare uno, Diego, ha una storia dietro da raccontare. E poi per il fatto che proprio c'è questo discorso del prendersi cura, a volte prendersi cura anche di chi teoricamente dovrebbe stare dall'altra parte, cioè di chi è il nemico, tra virgolette, senza anticipare troppo quello che c'è nel romanzo. Comunque questo forse è insito in questo personaggio di Angelo Mura, che presumo sia un personaggio di invenzione. Sì, è un personaggio di invenzione, però mi serviva un personaggio che potesse avere un certo livello anche culturale, quindi, e che fosse anche abbastanza assente, quindi che potesse andare in campagna a visitare gli animali in campagna, e quindi che non fosse sempre presente in paese, quindi che potesse lasciare libera di scarrozzare per il paese sua figlia, Tonia. Quindi è inventato, però il luogo, la casa dove abitano loro, che all'epoca probabilmente non esisteva, fa riferimento anche lì a una reminiscenza personale, nel senso che dove ho situato la casa del veterinario di Tonia, lì c'era la casa del medico condotto di paese, del dottor Canetto, che era proprio in quella zona, dietro le scuole. Magari all'epoca nel 1943 non c'era quella casa, però quando io sono nato, sono cresciuto lì, c'era la casa del medico condotto. Quindi l'evento cruciale è, diciamo, anche l'escamotage narrativo da cui parte tutto, per poi raccontare delle storie personali. In realtà è un evento storico, cioè l'avete accennato, la nascita di questa prima radio libera, che nella grotta della Libertà sorge, che poi diventerà Radio Sardegna, che si sposterà a Cagliari, che un po' tutti conosciamo. E quindi ci sono una serie di personaggi che rendono possibile che diciamo che questa radio inizi le trasmissioni, e sono per lo più dei militari dell'esercito italiano, che da poco è passato dall'altra parte, nel senso c'è stato l'armistizio, è notizia, anzi forse addirittura un po' prima dell'armistizio, dopo le dimissioni di Mussolini. Insomma, siamo in una situazione ancora di incertezza, un po'. Forse tutti abbiamo presente il film Tutti a casa, comunque conosciamo
quegli episodi lì. A me tutti a casa lo trovo un film particolarmente amaro, però c'è una scena che è straordinaria quando Alberto Sordi Sì. chiama e dice, praticamente ribalta quello che sta avvenendo realmente. Non ha capito che gli italiani si sono alleati con gli americani, con gli alleati, eccetera. Quindi c'è un elemento storico reale, che è questo della nascita della radio, che sarà anche la prima a dare in Europa la notizia della fine del conflitto, In tutto il mondo. addirittura in tutto il Prima la mondo. radio al mondo a dare la notizia della fine della seconda guerra mondiale. Leggendo- Questa è non è proprio neanche uno spoiler sul romanzo, perché è una notizia vera che poi forse in quarta di copertina si può capire anche poi negli articoli che sono usciti. Mi è sembrato di capire che prima che loro l'avessero Loro caricata dall'Algeria. l'hanno carpita da una comunicazione tra radio militari d'Algeria. Quindi captano questa notizia e subito si fiondano a dare la notizia alla radio che è finita la guerra. E c'era stata la firma del supremo comandante dell'esercito tedesco, questo 20 minuti prima della BBC di Londra, che poi riesce ad avere questa notizia e la comunica 20 minuti dopo a Radio Sardegna. Quindi anche qui c'è questa, chiamiamola, eccellenza della radio. Quello che però a me non sorpreso, però mi ha un po' mi sono informato, diciamo, nel senso che io ero convinto che questa notizia l'avesse data la radio a Bortigali. Invece poi, documentandomi per scrivere questo romanzo, ho scoperto che a Bortigali la radio c'è stata un paio di mesi, poi si è trasferita a Izmirionis. Quindi la notizia bomba, diciamo, è partita da Izmirionis, non da Bortigali. Sì. Ci sono una serie di personaggi che danno vita a questa esperienza, oltre a quello che dicevi tu, cioè lo zio Guido e Jader Jacobelli, lo zio di Bastiano, Jader Jacobelli, poi il tenente Seco, il maggiore Rossini, il tenente Pezzi, sottotenente Vannini. Ecco, no, la cosa che ti volevo chiedere è solo questa, poi questi sono personaggi storicamente esistiti, sì. perché per il modo in cui vengono descritti sembra proprio che... Sì, sono tutti esistiti. Io ho avuto la tentazione di dare la parte un po' del cattivo al tenente Vannini, perché Vannini è il mio capo in ufficio. Sì. Quindi ho detto, forse è meglio di no, semmai che possa avere delle ripercussioni. Quindi ho dato la parte del cattivo ad un altro protagonista. La tentazione c'era. Anche perché Vannini poi è un cognome toscano che, soprattutto in Emilia Romagna, in Toscana, è molto comune. Soprattutto mi sembra che un tale Vannini fosse anche uno dei protagonisti o dei nomi di Paese d'Ombre, se non sbaglio, uno dei protagonisti della raccolta del legno per le traversine delle ferrovie piemontesi, se non ricordo male. Ecco, quindi c'è una parte di ricerca storica. Tu eri già interessato, essendo nato a Bortigali, immagino, a questa vicenda. Avevi già un quadro, quando hai cominciato a scrivere il romanzo, un quadro storico ben preciso in testa, oppure hai dovuto fare delle ricerche particolari? È stato difficile trovare i materiali? È stato un po' difficile perché non c'è molto. Poi appunto ho avuto, come dicevo prima, ho avuto la fortuna di imbattermi in questo saggio che è stato scritto 30 o 40 anni fa, non ricordo, e poi anche diversi video di testimonianze dei vecchi dell'epoca o di quelli che prima erano bambini. Infatti una delle protagoniste, non delle protagoniste, una delle comparse, diciamo, la ragazzina Gavina che si vede all'inizio, esisteva veramente, cioè una bambina che si chiamava Gavina all'epoca, quando stavano facendo, perché questa non è una grotta naturale, è una grotta costruita
dai tedeschi, che prima erano lì prima degli alleati. E questa nel video che avevo visto, nel video o nel saggio, non ricordo bene, questa bambina Gavina chiede: ah, ma allora quando finirete la grotta potremo giocare? E il militare dice: no, no, questa è una grotta per i grandi, voi bambini non potete entrare. Quindi la riproduco questa bambina nel romanzo facendola lamentare del fatto che a loro bambini non avevano fatti giocare nella grotta, e quindi in qualche modo si dovevano vendicare. Prima ho accennato al film con sordi, tutti a Questa casa. è una, anche quella telefonata lì è stata un po' di ispirazione per descrivere il disorientamento di Bastiano, che dice che a un certo punto del libro Jader Jacobelli, il dado, dice: ah, adesso prepariamo i maccheroni che abbiamo, no, prepariamo il caffè che abbiamo avuto dagli americani, in dono dagli americani. Se vuoi lo leggo, che Sì, l'avevamo sì. proprio scelta. Dice: questo caffè è un regalo che sono riuscito a ottenere dagli ufficiali americani quando ho accettato di venire qui, raccontò Dado allo zio, che si inebriò di quel profumo. Dopo tanti anni di infuso di cicoria ne ho approfittato. Con i prezzi del caffè che ci sono adesso ci torneremo. Ne ho approfittato, dice. Gli americani ti hanno fatto un regalo? Chiesi sorpreso. Ma sono stati loro a bombardarci. Adesso ci fanno i regali, come sarebbe? Jader e lo zio Guido si guardarono l'un l'altro con un'espressione imbarazzata. Hai ragione a essere confuso, Sebastiano, rispose Dado. Prima gli inglesi e gli americani erano nostri nemici, ma adesso sono diventati i nostri alleati, si dice così. Ma allora non sono più nostri nemici, allora se non sono più nostri nemici la guerra è finita, giusto? Chiesi speranzoso. Dado sospirò. Purtroppo no, perché adesso gli alleati di prima, i tedeschi, sono diventati i nostri nemici. E poi continua e arriva nel pieno di quei giorni lì. Cioè, prima abbiamo fatto un accenno alla Grande Guerra, qua la guerra sta volgendo al termine, almeno in Sardegna, anche se poi ci sono 2 episodi che nel romanzo vengono citati di scontri con i tedeschi che si stavano ritirando, che stavano andando via dalla Sardegna. E c'è un riferimento anche diretto a Mussolini, ce ne sono un paio, in questo caso qua. Dice: nemici del nostro re, aggiunse zio Guido, perché il concittadino di Jader viene dall'Emilia Romagna, come diceva Franco. Il concittadino di Jader ha pensato di farsi liberare dai tedeschi dopo il suo arresto e adesso vuole continuare a combattere al loro fianco su nel nord Italia. Se ti riferisci a Mussolini, quello è romagnolo, io sono emiliano di Bologna, precisò stizzito Dado. Non ci capisco niente, sospirai perché Bastiano in prima persona che racconta. Se ti può consolare, siamo in tanti ad averci capito poco, è la guerra. Zio Guido, dopo aver poggiato la tazzina nel secchiaio vicino ai fornelli, si avvicinò spazientito. Bastià, ora smettila con tutte queste domande, il nostro re lo sa lui qual è il bene della nazione. Oggi io e Jader abbiamo molto da lavorare. Tu, dopo che hai finito il tuo latte, ti lavi bene la faccia e hai tutta la giornata per conto tuo. Approfitta per farti un giro a scoprire il paese, non sembra male. Insomma, se lo toglie da mezzo e il discorso viene chiuso così. Per il momento, perché per poi il momento, sì. le critiche verso il re ogni tanto escono fuori, critiche un po' velate. Beh, il personaggio del veterinario che abbiamo detto prima, il padre di Tonia, è proprio fortemente contro Così. la monarchia, e anche Dado, insomma, non risparmia. Sì, no, io non so di preciso se Jader Jacobelli fosse un antimonarchico oppure no, però so che lui poi aveva militato per un certo periodo nel partito d'Azione, quindi non poteva essere sicuramente un monarchico, quindi probabilmente c'era un po' di astio nei confronti delle monarchie.
Poi, C'è una cosa che però Sì. volevo chiedere a voi. A un certo punto lui ha parlato di secchiaio. Voi sapete cos'è un secchiaio? Un lavello. Lavello, però non si usa in effetti molto qui in Sardegna, In secchiaio, il termine Toscana, secchiaio. sai? In Toscana. È una cosa che però ho voluto mettere apposta perché il termine secchiaio, che sì, anche in Emilia ogni tanto lo sento, questo termine così, forse in Lombardia no, non l'ho messo in... Però mi ha disorientato quando me lo trovai in un libro di Marcello Fois, uno forse sempre caro. Ho detto secchiaio, al nuoro, Magari. ma che un domani. Ho detto, boh, forse al nuoro lo usano, ma non mi sembra averlo mai sentito. Quindi come una sorta di provocazione ci ho voluto mettere dentro ugualmente. ogni tanto ci sono dei termini che denunciano il tuo essere sardo, ma Sì. vivi a Bologna. Beh, allora, io non so se c'entri qualcosa, ma all'inizio ci ho messo un po' a chiedere che cos'è il cinno? Il cino, no, questo è un termine prettamente bolognese. Questo è un termine prettamente bolognese, vuol dire ragazzino. Ok, ho Poi infatti ipotizzato che fosse... sì, lui parla che appunto fosse è così. Jacobelli. Ok. Si avverte questa... Sì. Ti sei trovato con Sono trovato, entrambi sì, i esatto. mondi rappresentati nel medesimo romanzo. Comunque, i protagonisti principali, poi abbiamo parlato particolarmente degli adulti, ma in realtà sono Bastiano e Tonia. Mi sembra che non si faccia accenno alla loro età, però ipotizzato potrebbero essere intorno ai 10 anni. 10-11 anni, sì, ok. 10-11 anni. Che si trovano a vivere una storia più grande di loro perché purtroppo hanno pagato indirettamente, per modo di dire, sulla loro pelle la guerra, perché hanno perso l'una la mamma, l'altro il padre, ed è un contesto nel quale soprattutto Bastiano, venendo da Cagliari, ha sempre ben presente quello che è avvenuto da poco, cioè i bombardamenti che ci sono stati e nei quali ha perso la vita il padre. E quindi, soprattutto nella prima parte del romanzo, ogni volta che vede il cielo adombrarsi o comunque qualche rumore sospetto, la paura cioè con la mente va ai bombardamenti, quindi questo in genere ha paura. Paura che però non ferma quando si tratta, e questo è proprio un tratto dei ragazzini, provare a cercare l'avventura, soprattutto se poi a guidarlo è Tonia, perché a un certo punto Tonia, che ha come ereditato dal padre un certo anarchismo, tant'è che disobbedisce, lei si vanta di disobbedire sempre. A un certo punto si avventura in una giornata freddissima dove c'è anche la neve, nelle campagne. Anche questo è un Dato storico. un dato storico. Aveva nevicato. Ci fu quella neve, in quei giorni che loro cercavano, che i soldati cercavano di fare le prime trasmissioni, però non si poteva perché c'era la neve. Comunque, girando nelle campagne intorno a Bortigali, a un certo punto faccio prima una domanda. Avete letto il romanzo? No. Ok. Comunque, da un cespuglio si sentono dei rumori e poi Bastiano si convince di vedere qualche cosa che gli ricorda il mare del Poetto, l'azzurro del mare del Poetto. Ed è convinto che ci sia non un animale, ma qualcosa di più grande, cioè una persona nascosta lì. E qua, intorno a questo mistero, ruota la parte iniziale del romanzo, sino a poi una svolta nella quale si capisce chi è che c'è lì nascosto. Teniamo conto, è un periodo nel quale appunto la situazione ancora è in divenire, ci sono stati degli scontri vicino a Oristano, quando i tedeschi cercavano di far saltare un ponte, a Macomer e poi alla Maddalena, quelli forse più celebri. E quindi c'è un po' la paura di trovarsi il nemico non alle porte ma ancora dentro casa,
A me ha fatto venire a un certo punto in mente un romanzo scritto credo ormai una trentina d'anni fa, lui era già vecchio, di Nuto Revelli, magari dopo, Poi me lo suggerisci. sì, dove c'è questa cosa della possibilità che tra le fila, diciamo così, degli italiani possa essere rimasto qualcuno dei nemici, di quelli che sono diventati nemici, che in teoria dovrebbero essere ormai defluiti, andati via. Ecco, anche questo è un fatto storico che è capitato o qui hai lavorato tu come scrittore, quindi ti sei... È un fatto storico che è capitato, ma l'ho trasformato, nel senso che gli ho dato letteralmente una nuova vita. C'è un particolare in questo episodio che sto raccontando che posso svelare tranquillamente, anche perché anche lì è una cosa personale. A un certo punto Bastiano si spaventa e vuole andare via e dice a Tonia andiamo via, ma perché vuoi andare via? Perché ho visto questa cosa. Ma quando mai è questa cosa? E se ci sono i banditi? Che banditi? E se invece un cinghiale? Ma che? Non ti prego. E questo continua, e Bastiano continua a dire e se. A un certo punto Tonia dice scusa un attimo, ma come ti chiami tu di nome? Bastiano, sì, come però? Sebastiano, quindi come inizia il tuo nome? Con quale lettera? S. Ecco perché S, che è una cosa che io ho rubato a mia moglie, perché una volta si era spaventata e continuava a dirmi, se succede questo, succede quest'altro. Come ti chiami tu? Silvia? Inizia per S, ecco quello. Quindi anche lì, no, a me capita, quando scrivo un romanzo, una storia, ci metto delle chicche, diciamo, personali. Certo, sono riferimenti che... Poi rubo anche chicche personali anche agli amici, come nel caso di Tonia. Non so se te l'hai realizzato. Ho pensato a Cinzia, Esatto. vabbè, per rendere partecipi tutti. Mia moglie per tanti anni non usava le scarpe, proprio anche d'inverno, anche quando c'era proprio molto freddo. E Tonia, Ed con la scalza per il paese. ha dovuto cominciare a usarli per non imbarazzare i nostri figli, perché quando andava magari a prenderli a scuola si vergognavano, per cui adesso c'ha l'infradito anche d'inverno. Però qui nel caso del libro di Tonia c'è una ragione specifica, nel senso che forse l'ho già raccontato. Scusate, tra stasera e stamattina alcune cose magari le ripeto. Leggo solo questo passaggio inerente a questo di cui abbiamo parlato. Si sente un urlo. Ah! Urlai spaventato e indietreggiai. Persi l'equilibrio cadendo quasi con il sedere a terra, ma diedi un colpo di reni e corsi via, seguito da Pablo il cagnolino. Tonia! Tonia! Lei stavolta arrivò da un sentiero alla nostra sinistra. Cos'è successo? Perché gridi? Là, indicai con il dito. Qualcosa? No, qualcuno. Non riuscivo a spiccicare parola, anche io adesso, come Pablo, tremavo. Qualcuno? Non c'è nessuno quassù. Cercai di riprendere fiato. Due occhi, blu, azzurri, mi fissavano e... Sarà stata una martora oppure una pecora che si è persa, ribatté Tonia per tranquillizzarmi. No, erano occhi di uomo, replicai sicuro. Ma se qui non ci vive nessuno, e se invece c'è qualche bandito? Banditi, ma che chissà cosa vi raccontano a Cagliari. E se invece ho ragione io e ci rubano tutto? Tutto cosa? Non abbiamo niente. E se... E qui c'è quello che diceva Franco. Tonia sollevò una mano aperta come a zittirmi. Con quale lettera inizia il tuo nome? Sebastiano? Il mio nome? Cosa c'entra con quello che ho visto? Pensai. Comunque risposi. S. Esatto. Ecco perché fai tutte queste domande. E se? Per un istante la guardai confuso, poi capì. Mi stava prendendo in giro. Io però ero ancora spaventato e cercai di nuovo di convincerla. In questa parte c'è un accenno alla cagliaritudine del protagonista maschile.
Non è che diciamo vengano presi in giro i cagliaritani, però c'è molto, secondo me, una cosa che anch'io ho passato la mia infanzia in gran parte in un paese dell'Oristanese, la considerazione che si ha nei confronti dei cagliaritani, cioè che tutto sommato siano persone che non hanno conosciuto il mondo. Il mondo che rurale. ma il mondo per loro, nel senso che hanno paura di qualsiasi cosa, devono sempre dimostrare di essere all'altezza di qualche cosa. E un po' anche Tonia nei confronti di Bastiano c'ha questo atteggiamento, tant'è che ci sarà poi un momento nel romanzo in cui lui deve dare prova, su stimolo proprio di Tonia, di avere coraggio, tirare fuori un po' il suo spirito d'avventura, diciamo. Perché lì viene appunto sull'orgoglio e poi appunto da ragazzino, da bambino dice come faccio a farmi spaventare, no, ci vuole una spinta d'orgoglio, non posso far vedere che sono così timoroso, così impaurito, quindi voglio dimostrare che anch'io posso fare qualcosa e quindi la convince a seguirlo per questa altra avventura che poi, da cui poi scaturerà tutto il resto del romanzo. È anche sotto certi aspetti un po' non so se sia corretto il termine, un meta-romanzo, perché all'interno ci sono delle citazioni di altri romanzi, in particolare poi uno che all'inizio aleggia sulla storia e poi alla fine viene fuori in maniera prepotente addirittura con l'autore di questo. Sì, questo lo stavamo spiegando prima, che arrivasse quello del Piccolo Principe appunto. Ah, quindi già Sì, è una storia realmente accaduta, l'incontro fra i due. Sì. Sapevo di questo legame con la Sardegna, però non sapevo fosse avvenuto. Sì, è venuto veramente, sono incontrati proprio a Bortigali. Ecco, una curiosità, ti piace Il Piccolo Principe? Sei un... Ma sinceramente l'ho scoperto da grande con mia figlia, prima non l'avevo mai letto, mi ha incuriosito e allora da adulto ovviamente lo leggo con occhi differenti e non riesco a capire questo grande successo che abbia avuto nel mondo, però lo vedo da adulto. Da bambino probabilmente no, avrei dovuto leggerlo da bambino, forse mi sarei perso anch'io in quei mondi fantastici così. Ecco, così una curiosità mia personale. Qui ci sono estimatori del Piccolo Principe. Stimatore. No, perché forse non ce l'ho... la signora sì. Ma ce lo facevano leggere forse. Io l'ho letto, avevo 20 anni e ho fatto grande difficoltà a entrare in quel mondo lì. Anche a me è capitato questo che diceva Franco, cioè non mi spiegavo, e ancora adesso ho difficoltà a spiegarmi il successo che ha avuto. In realtà evidentemente c'è una magia dietro che riesce a trasmettere. Devo dire, mia figlia che l'ha letto quando era piccolina, neanche lei ha trovato questa... più adatto ai bambini di Forse. I bambini di oggi Non hanno so. tante stimolazioni magari che bambini di che. C'è un adattamento cinematografico per bambini del Piccolo Principe, fatto mi sembra dai giapponesi se non sbaglio. Cartone animato. Cartone animato. Però proprio, se non sbaglio, è cambiata lì la storia un Sì, po'. è inserito, il Piccolo Principe è inserito in questa storia. Mia figlia, l'abbiamo visto con mia figlia, però è uno di quei film che non mi ha chiesto di rivedere come tanti altri film per dire, per Ne cui... hanno fatto uno, però sembrava che il piccolo principe era diventato anziano, non mi ricordo questa. Sì, forse. Forse quello è un altro ancora. Sì, quello è un Forse è un altro ancora. Non mi ricordo. Però appunto, come dicevi tu, probabilmente Di qualche anno. probabilmente era adatto per Bambini. i bambini, le bambine di quell'epoca. Di quell'epoca, adesso. Poi il fatto che tradotto anche in sardo, infatti a mia figlia l'ho comprato anche in sardo. Sì, è vero. Però non è uno di quei libri che lei dice, me lo voglio rileggere. C'era lì, l'ha letto, bene, basta così. Avete curiosità, La foto. sensazioni? Della copertina, il disegno. Quello Chi l'ha l'hanno... fatto?
L'ha fatto, non mi ricordo neanche. Ah, non hai? No, non lo decido io, lo decide la casa editrice, ma anche il titolo. Io ho cercato di resistere un po' al titolo. Per Si me chiama Giulia Tomai. Giulia Qual era il Tomai. titolo che tu volevi La grotta della radio. Della radio? Sì. Ah, che bello quando te l'hai detto. Quello che mi hanno detto la casa editrice mi ha detto L'editore ha quasi sempre ragione. vende di più, la grotta della libertà. Vabbè. Franco, scusa, io ti conosco tanti anni, ho sempre saputo che tu eri di Serramanna, o meglio che abitavi a Abitavo a Serramanna, Serramanna. ma come mai a Bortigali? Cioè, da Bortigali poi a Serramanna, Perché babbo era Londra, carabiniere. Milano, insomma. Babbo era carabiniere Ecco. e quindi ci spostavamo da una parte all'altra secondo le esigenze di servizio. Mia sorella è nata a Bonorva, per dire. Ah, ok, perché- L'altra mia sorella è nata a- Compagna di classe. L'altra mia sorella è nata ad La Azzara. cosa peggiore che mi possono chiedere è di Ad dove Azzara. sei, perché entro in crisi proprio. Esatto. Dove sono? E quindi col fatto che babbo era carabiniere andavamo hanno fatto figli un po' Che dappertutto, poi tu sempre con la stessa moglie. Tecnicamente, anagraficamente sono nato a Nuoro, però abitavamo a Portigali. Non ricordavo di aver mai letto la data di nascita, sì, più o meno la ricordo, ma Bortigali non lo ricordo assolutamente, quindi... Però sì, poi siamo arrivati a Serramanna che io avevo 5 anni, E Roberto invece... a Nuoro. Muoro. Così. Chi I è? militari di carriera erano così. Sara. Io Bonorva. L'altro mio fratello a Bonorva, ugualmente. Comunque Quindi, è interessante che tu possa abbia messo delle frasi o qualcosa di bolognese nel libro, no? Perché io leggo spesso Zucca, Gabino Zucca, Clemente Roversi, e lui è emiliano, anzi è bolognese, quindi ogni tanto nel libro anche lui mette qualcosa di emiliano o comunque di bolognese. È simpatica la cosa, voglio dire. è una cosa Crea che... feeling, non so perché, forse solo a me, poi non ho idea. No, è una cosa però che dall'altro punto di vista mi ha fatto presente Otto Gabos, che è un fumettista, scrittore di Cagliari che abita da tantissimi anni a Bologna, con cui ho presentato il libro nella presentazione a Bologna. E lui mi ha detto, è bello il fatto che ci sono delle cose di Cagliari. Quindi a un certo punto Bastiano, scambio, esatto, a un certo punto Bastiano dice, gli scappa proprio Balosso. Come mi sono sentito bene quando ho letto Balosso. Vabbè, però io ho letto qualche pagina Sì, mentre sì. tu parlavi, ho letto che ha fatto una preghiera a Sant'Efisio perché non passassero Esatto. i bombardieri, quindi già Sant'Efisio è vero che insomma è cagliaritano, anche se poi non è il patrono, voglio dire. Cioè, lo zio a un certo punto quando si scoccia lo riprende dice no, ho vinto che Esatto. Questo è piaciuto molto alla mia editor, questa chicca così. Sì, mi piace mischiare un po' le cose anche perché per esperienza personale, quindi altri 2 romanzi che ho scritto, che chissà se verranno pubblicati, sono ambientati tra Londra e Badesalighe. Badesalighe, sì. È un... sembra un bolotto non Bortigali, quelle parti lì. È un fantasy, quindi non so se me lo pubblicheranno. Addirittura un fantasy. Sì, bellissimo. sorta di fantasy un po' leggero, come Una fantasy, mia però cara insomma... amica e il marito sono di Bologna. Vedi. Quindi mi piace mischiare delle cose personali, anche perché uno dei segreti che ho appreso, che qualcuno mi ha detto, non mi ricordo chi, tu devi scrivere quello che conosci. Quindi se devi ambientare, è difficile che possa ambientare un romanzo a Los Angeles, non ci sono mai stato. Certo, adesso grazie a Google Maps puoi scrivere tutto quanto, però la sensazione, gli odori, i rumori, eccetera, è quello che tu hai vissuto, che conosci, dal mio punto di vista. Mi viene anche più facile. Non so se posso raccontare un aneddoto della vicenda editoriale di questo che mi hai rivelato tu. Non so se lo sapete, il libro praticamente viene fuori da un concorso che ogni anno fa. No, mi sembra che lo fanno ogni 2 o 3 anni, o forse non c'è proprio una scadenza. Comunque periodicamente, diciamo così, la casa editrice Il Castoro fa per la narrativa per ragazzi.
E Franco, non so se di sua sponte o spinto da Stella, Spinto da Stella, sì, da mia moglie, sì. a un certo punto ha mandato il manoscritto e ha vinto e quindi è stato pubblicato. Quando si è trattato, perché poi a un certo punto ti viene sottoposto il contratto, ovviamente, si è trattato di firmare il contratto, gli è stato chiesto, ma ascolta, lo firmiamo, lo firmi per conto tuo oppure dobbiamo dare qualche cosa al tuo agente? E lui non capiva perché cosa c'entrasse l'agente, in fondo l'aveva mandato lui al concorso. Ed è successa una di quelle cose che a volte succedono nel mondo editoriale. Praticamente il Castoro aveva già ricevuto in precedenza questo romanzo dall'agente di Franco, ma non l'aveva preso in considerazione. Invece lui ha partecipato al concorso e addirittura l'ha vinto. E lui, devo dire, con molta signorilità e secondo me intelligentemente ha detto va bene, anche se in realtà praticamente è grazie solo e esclusivamente a lui che è passato, però ha voluto riconoscergli la sua parte come agente, visto nel collo. Mia moglie me lo rinfaccia ancora. Lo so. Però secondo me hai fatto una cosa intelligente. È stata una cosa giusta. No, c'è un'altra cosa. Perché aveva lei la percentuale. Si dovrebbe capire però perché poi all'epoca non era stato preso in considerazione. Perché ne Sono ricevono dinamiche, tanti, quindi devono sì. selezionare, poi appunto fanno questi concorsi e quindi anche lì devono selezionare. È un mondo strano l'editoria, ha dei tempi anche lunghi, poi per me sono lunghi perché sono abituato a tempi un po' più veloci nel lavoro che faccio, quindi. Poi c'è un altro aneddoto che voglio raccontare. Quando mi hanno chiamato per comunicarmi che avevo vinto il concorso, mi hanno chiamato da un cellulare. Io ero lì per non rispondere, perché con tutti gli spam che c'erano, per cancellare e mettere in blocco. Qualcuno non voleva il Nobel con questa scusa. Fatto sta che però in quel periodo stavo aspettando una telefonata per una visita medica, quindi ho detto vabbè rispondiamo. Meno male che ho risposto, altrimenti forse sarebbero passati al secondo concorrente. No, magari avrebbe insistito. Avevo mandato una Avevo cercato. Se tu l'avessi messo in lista nera, probabilmente. Però per fortuna che ho avuto quell'intuizione di rispondere, esatto. Sì, a volte capita. Infatti adesso rispondo a tutte le tanto al massimo tira il disco. Io ho una domanda. Certo. L'hai scritto di getto o rivedendo, cancellando? Ah no, cambiando? allora, per forza lo devi. L'unica che scrive di getto senza rileggere è la scrittrice indiana Arundhati Roy, come si chiama? Esatto, è l'unica che scrive di getto senza rileggere. Ma ha un talento, ha un certo talento lei. So che tutti quelli che scrivono rileggono, ma per forza di cose. Ma io non rileggo solo una volta, per fare un continuo lavoro di correzione, anche perché io la prima stesura è per immagini. Io ho questa immagine e devo cercare di tradurre l'immagine in lettere, in parole, e quindi per catturare l'immagine. Poi dopo che ho tutte queste immagini, quindi il bozzone, più che il bozzone è proprio una bozza brutta di queste immagini, allora rileggo per rimettere a posto, magari rileggo anche da un giorno all'altro quello che ho scritto prima, finché dopo l'ennesima mia riscrittura passo a mia moglie e mia figlia. E dopo loro, allora li riscrivo e poi passo alla gente. Però sì, è necessario perché il talento è quello che è, quindi ha bisogno di un continuo. Come per la musica, chi suona qualche strumento, chi compone sa benissimo che non è mai la prima stesura, bisogna poi lavorarci sopra, poi c'è la produzione, eccetera. E quanto incide la tua passione per i fumetti su questo Molto. lavorare per immagini? Molto perché io prima di essere un lettore di romanzi sono ancora un appassionato lettore di fumetti e quindi
quindi tendo a immaginare molto quello che vorrei raccontare. In questo mi serve appunto per fare le descrizioni giuste, spero che siano giuste, senza però ammorbare la lettura, la narrazione con descrizioni esagerate. E da poco ho preso un libro, mi hanno regalato un libro, ho iniziato a leggerlo, l'ho mollato dopo 6 pagine o 7-8 pagine, perché all'8ª pagina stava ancora descrivendo la casa dove doveva succedere le cose. Quindi il quadro di qua, il quadro di là, la cucina, poi passa alla sala con una descrizione eccessiva e lì l'ho mollato. Un autore contemporaneo? No, un americano, sì, contemporaneo americano, ma non so chi sia, proprio l'ho mollato quel libro. E quali sono i tuoi autori di fumetti di riferimento? Come disegnatore o fumettisti proprio? Perché lì bisogna capire se sono L'altro. Allora, uno dei migliori autori di fumetti, secondo me, Tex Willer, però gli dà una connotazione diversa, secondo me, è Pasquale Rusio. Lui scrive i soggetti e le sceneggiature dei fumetti, poi qualcun altro li disegna. Uno dei migliori disegnatori è Carlos Gomez, e lui nella descrizione è molto bravo. Di quelli italiani mi piace a volte, mi piace Zero Calcare, ma secondo le tematiche che affronta. Quando sono tematiche sociali mi piace, quando fa le sue tematiche personali dopo un po' lo mollo perché lo trovo un po' ripetitivo. Però graphic novel ne leggo molte, le leggiamo molte in casa e anche con mia figlia, anche lei è appassionata di graphic novel. Invece come letture per ragazzi, non dico per l'infanzia, diciamo proprio anche per l'età preadolescente. Davide Morosinotto secondo me è uno dei più bravi perché a me appassiona, anche io che sono adulto mi appassiona quello che scrive e poi piace a tutti i ragazzi e le ragazze. Molto bravo secondo me a scrivere come Davide Morosinotto. Ma non buttati giù, Come? anche tu. No, non mi butto giù, però bisogna riconoscere le qualità anche. Poi io sono anche abbastanza mandroni, cioè per mettermi, anche perché io scrivo al mattino presto prima di andare a lavorare, quindi svegliarsi alle 4:30, 5 del mattino, cindioli, mettermi lì poi... Questo è interessante, quindi il tuo modo di lavorare è questo, me l'avevi detto il giorno da tempo, ti alzi molto presto la mattina, come fai? Nel senso, vai a letto presto oppure dormi poco? Crollo proprio. Mia moglie e mia figlia mi danno delle gomitate perché poi noi ci mettiamo di fronte sul divano, di fronte alla TV o al computer a vederci qualcosa. Io dopo 10-15 minuti crollo, addormentato, inizio anche a russare, mi danno delle gomitate, vattene a letto. Questo avviene verso le 10, 10 e mezzo, o anche 9 e mezzo. Dipende anche da quello che vogliono vedere loro. Poi adesso c'è questa passione per Stranger Things. Stranger Things. Ma sai, è andato in crash Netflix all'orario in cui l'hanno rilasciato? alle 2 di notte, non so. Sì. In crash perché tutti si sono collegati a quell'ora a vedere la... Sì. E Cioè, ti vedi quindi, mattina alle 2. e quindi loro se lo guardano, mia figlia soprattutto se lo vuol vedere, mia moglie la accompagna. A me mi sembra... Non mi piace. Non ti molto. piace? Non mi piace molto, per cui tendo ad addormentarmi. Beh, però è positivo perché dormi un numero di ore sufficiente per Oddio, poterti 6 ore, alzare. 6 ore e mezzo, quindi poi mi Beh, alzo. se vai alle 10 sei già addormentato, sì, 6 ore, Esatto. diciamo la nostra età. È un lusso. Però è una sorta di... Così mi sono laureato, così sono riuscito a laurearmi, svegliandomi presto per studiare, perché poi devo andare a lavorare. Io perché poi io non riesco né a scrivere né all'epoca a studiare di sera, dopo il lavoro. Cioè, una volta finito di lavorare mi devo rilassare, non ho la concentrazione messa a gana per Io infatti mettermi... mi ricordo sempre questa Miracolo Franco, che è un mio carissimo amico, Franco proprio, che erano venuta a Milano a trovarci
spostarti e ti dovevi trasferire a Bologna e stavi studiando. Sì. E lui si alzava sempre alle 4, aveva una montagna di libri sparsi sul pavimento, mi ricordo che ho fatto l'Inghilterra. Sicuro che non ti confondi con la roba da stirare? No, ti dovevi fare il trasloco perché dovevi andare e ti alzavi sempre alle 4 del mattino per studiare. E poi Però questa è una cosa che ho avuto sin da... sempre. anche dalle superiori. Infatti loro, forse non so se lo ricordano, perché loro hanno fatto gli ultimi 2 anni superiori con me. Per fortuna, per fortuna io facevo la scuola, i primi 3 anni ho fatto l'alberghiera ad Alghero, non c'era niente da studiare per cui andava bene. Ma negli ultimi 2 anni delle superiori, che era professionale per il turismo, però gli ultimi 2 anni erano piuttosto pesanti per me almeno. Quando c'era il turno del mattino, io quindi avrei dovuto studiare, fare i compiti la sera, ma arrivare a casa alle 3. Mangiare con mia sorella che mi dicevano sbrigati che dobbiamo pulire. Vabbè, vero? Alle 5 del pomeriggio non c'avevo più voglia di studiare. Invece per fortuna che poi c'era il turno del pomeriggio, quindi mi alzavo presto al mattino, studiavo tutta la mattina, potevo fare le interrogazioni al pomeriggio. Però appunto mi ero abituato così, rendo meglio al mattino che alla sera o alla notte. Così infatti, cioè scrivere. Faccio un'ultima domanda un po' tecnica. Tutto il libro è praticamente in prima persona raccontato da un bambino. L'ultima parte cambia, non è più un punto di vista c'è l'epistola. Esatto, diventa epistolare, esatto. Questa cosa è una scelta, diciamo, meditata, oppure ti sei ritrovato, come dicevi tu prima, con questa bozza di vari materiali, tra cui anche le lettere, hai deciso di mantenerle così, non valeva la pena di trasformarle in altro modo, perché è una scelta narrativa anche quella. No, nel senso è stata una scelta quasi obbligata, nel senso che il libro inizialmente aveva un prologo e un epilogo. Prologo e l'epilogo che era ambientato nei giorni nostri, quindi i protagonisti che si ritrovano da adulti e raccontano, hanno queste reminiscenze di quello che era successo da bambini. Poi però me l'hanno bocciato sia il prologo che l'epilogo, è stato anche meglio in effetti, però non poteva finire come prima del racconto epistolare, prima dello scambio delle lettere fra i 2 protagonisti, perché sarebbe stato troppo tranchant. Mi serviva qualcosa anche per dare poi la notizia della fine della seconda guerra mondiale, quindi ho voluto fare questo scambio di lettere tra i 2 protagonisti anche per dire cosa è successo dopo. E quindi è stata una scelta tecnica probabilmente azzeccata, non me l'hanno suggerita, mi è venuta in mente a me, però mi hanno detto di scartare l'epilogo da adulti. Non so se ci sono altre domande. Parlando prima dei fumetti, questo libro potrebbe essere creato. A detta di Otto Gabus, che è il fumettista che dicevo prima, sì. Perché essendo una storia, un libro adatto ai bambini, ai ragazzi. Però appunto, come diceva anche Francesca prima, probabilmente è adatto anche a una fascia d'età anche più. Però È leggero, quindi anche i fumetti si possono leggere a tutte le età. Per cui bisogna vedere se qualcuno interessa fumettarlo. A me piacerebbe. Mi piacerebbe. Bene, io direi che abbiamo raccontato Sì. qualcosa ma non tutto, quindi quasi tutti hanno il libro, per chi non ce l'ha e lo volesse, c'è qua dietro c'è la libreria Tutte Storie, che prima mi sono dimenticata di ringraziare. Grazie a Franco e a Fabrizio e a tutti voi. Grazie a voi, Fabrizio e Libero che mi ha ospitato, e la Fondazione Siotto che mi ha ospitato. Sì, foto.